Amici di Sportisili, ciao da Salvo Geraci, siamo live dal velodromo Paolo Borsellino di Palermo. Si gioca a TF Renzolo Piccolo Terrasini. Siamo appena alla seconda giornata del campionato Under 15 provinciale di Palermo, girone D, con la TF in tenuta nero-rosa prestata dall'Athletic Palermo, dato che c'è collaborazione tra le due società, e la Renzolo Piccolo Terrasini nella tenuta classica giallo-blu. TF con Abate in porta, poi Rizzitano, Appadù, Palermo, Lo Cicero, Riva, Alessandro Palazzolo, classe 2011, Santoro, Cusimano, Farina e Megna. Cercato proprio Megna, che mette in mezzo, va a respingere il portiere avversario. TF che ha a disposizione in panchina Guzzetta per la porta, poi Caliri, Gambino, Abate, Milazzo, Romeo e Salerno. Renzolo Piccolo che risponde con Maniaci in porta, poco fa protagonista della respinta, poi Michele Palazzolo, Trentacoste, D'Angelo, Di Bella, Nolfo, Paternostro, Adelia, Alessandro Palazzolo, classe 2012, Mangiapane e Croce. In panchina soltanto due riserve, ovvero Cavataio e Marin, non c'è il secondo portiere. Quindi da questo punto di vista Renzolo Piccolo in difficoltà. C'è un calcio d'angolo per l'Athletic, battuto corto con schema, pardon, per la TF ovviamente, è che ci si confonde abbastanza facilmente dato che la maglia è quella dell'Athletic. Cross in mezzo, colpo di testa che finisce sul fondo. Da parte l'ATF, squadra di Simone Donato. Dall'altro lato la Renzolo Piccolo Terrasini in difficoltà. L'arbitro della partita è Vittoria Dell'Oio, sezione di Palermo. Partita iniziata con una quarantina di minuti di ritardo. Il fischio di inizio doveva essere alle ore 18. Però nel corso di questo pomeriggio ci sono state ben due partite che hanno preceduto questa. Sempre la TF avanti con questo cross che arriva dall'altro lato, il controllo senza il tiro però di Alessandro Palazzolo del classe 2011, da non confondere con l'Alessandro Palazzolo della Renzolo Piccolo che è un classe 2012. Qui prende il pallone Croce, vorrebbe passaggio in profondità alla ricerca
proprio di Alessandro Palazzolo, il classe 2012. Partita che apre il quadro di questa seconda giornata. Una giornata che si spalma tra oggi, domani e lunedì. Questo è un campionato che vede 9 squadre, di cui una che non fa ogni volta la propria partita, cioè riposa. Domani in programma Gonzaga, Fada e Academy Palermo, Athletic Palermo. Lunedì invece il Monreale B contro la Don Bosco Partinico. Nella prima giornata l'ATF ha pareggiato 3-3 in casa del Fada, mentre la Renzolo Piccolo Terrasini ha perso in casa per 5-3 contro l'Academy Palermo. Una partita da 8 gol. In questo momento TF ha un punto e Renzolo Piccolo a 0. Campionato ancora lungo. Ci saranno 18 giornate in tutto. Si finirà ad aprile. Partita forte la TF, ma adesso la Renzolo Piccolo si propone. Renzolo Piccolo che è sceso per prima in campo, ha avuto modo di fare del riscaldamento in più, ha provato degli schemi nel pre-partita quando la TF ancora era dentro negli spogliatoi a fare il proprio riconoscimento. Entrambe le squadre però si sono scaldate concretamente, hanno effettuato il proprio warm-up durante il match tra Athletic Palermo e Carini Under 17 Elite, che si è giocato nel cuore di questo pomeriggio al velodromo di Palermo. Sul fondo campo che vedete in questo momento sui vostri schermi, quella parte lì si è allenata la TF e qui ci prova invece la Renzolo Piccolo con Mangiapane. Renzolo Piccolo che ha effettuato il proprio warm up nella parte opposta. Lo spazio lo consente, vedete un po'. Angolo, Renzolo Piccolo. Battuta un po' così di Vella, finisce oltre la traversa.
rimessa laterale per la TF. Che va avanti in fascia, palla al piede, scatta Megna, chiuso da D'Angelo. Messa corta, pallone che ricapita a Megna, pallone in mezzo, se lo ritrova davanti Santoro, ma non ha modo di calciare. Anche la possibilità con questo pallone sul secondo palo, è scivolata! Arriva il gol del vantaggio dell'Athletic. Un pallone ultra lento, importante, che si è insaccato per l'ATF, che sblocca il match. Il gol della TF. E così mette sui propri binari questa partita. Punizione, Renzolo Piccolo, si prova il colpo di tacco, ma niente da fare. Si cerca di girare il pallone per l'altro lato del campo. Si prova il recupero, pallone in profondità con la corsa cost to cost verso la porta avversaria. E qui c'è la chance per il raddoppio con Cusimano. Subito dopo il gol di Santoro. E adesso la TF continua. La differenza alla lunga si noterà, perché nel secondo tempo la stanchezza si farà sentire e la Renzolo Piccolo ha soltanto 2 cambi disponibili. Qui l'ATF è ancora avanti, altro tiro e largo per Megna.
Punizione TF. Lancio lungo, il colpo fuori per un'altra occasione importante. TF che cresce a dismisura, ma la Renzo Lo Piccolo è entrata in un tunnel. Ancora la TF con questo pallone che scorre in porta. E c'è il 2-0. Ne approfitta la squadra di casa. E la doppia Conti. Autogol. Sfortunata la squadra ospite. Calcio d'angolo per la Renzo Lo Piccolo, colpo di testa, salvataggio sulla linea dopo il tentativo di Mangiapane. Anche la Renzo Lo Piccolo ha avuto la propria opportunità. Adesso è la TF a commettere errori basilari. Punizione per la Renzo Lo Piccolo. Quattro in barriera. Va Mangiapane, prova il tiro a giro sulla barriera, una deviazione con il pallone che finisce in aria. Occhio sul secondo palo, prima Croce, poi Paternostro a provarci. Allontana la TF, alla fine conclusione provata da Trentacoste. Scivolata di Trentacoste, ma il possesso rimane per la TF. Va palla al piede Palazzolo, il classe 2011. Viene chiesto il tiro, da quelle parti non arriva. Ricordiamo che sono 35 minuti per tempo. Essendo una categoria under 15, qui la Renzo Lo Piccolo non approfitta del contropiede.
pallone che scorre lentamente fuori. Rimessa laterale per i gialloblu. Avanti Larenzolo Piccolo, cade, mangia pane, non c'è fallo. L'arbitro comunque va da quelle parti per dare un'occhiata. Può riprendere a giocare. Pallone allargato da Alessandro Palazzolo. Classe 2011. La TF lo mantiene in campo? No, è uscito. Piccolo scontro prima di far finire il pallone fuori. Rimessa TF. Liscio per levare via questo pallone. Altra scivolata importante dal Renzolo Piccolo con D'Angelo. Palermo al limite, difficoltà ad accentrarsi, c'è il varco per servire Rizzitano. Si va dalla parte opposta con il traversone di Megna. Si conserva la rimessa.
fischio, il pallone dentro con l'opportunità per Palazzolo. Renzolo Piccolo che non riesce a uscire facilmente. C'è la TF che circonda l'area avversaria. Qui Santoro, cross, colpo di testa in calcio d'angolo, anche se si voleva mandare questo pallone in avanti più che indietro. Calcio d'angolo, schema, battuta corta, cross in area, doppio colpo di testa con la TF sempre lì, mancino, fuori. Occasione TF. Con Riva che è salito dalla difesa e ha calciato a lato della porta difesa da Maniaci. Ottimo lavoro di Cusimano, si accentra il suo mancino, respinge Maniaci, altra occasione per la TF. Non tanta forza questo pallone perché ha svolto più lavoro prima che al momento del tiro. È sempre lì la TF. Un regalo in piena area di rigore, Maniaci in angolo. Conclusione davanti la porta. Non è angolo perché l'arbitro ha visto il pallone prima dell'ultimo tiro effettuato dalla TF nell'azione. Rimessa per la TF che le occasioni le ha sempre. Santoro vorrebbe il cross in mezzo. Renzolo Piccolo rintanata nella propria metà campo. Si accentra Cusimano, pallone dietro per il destro da fuori di Palermo. Fioccano le occasioni per la TF. Megna supera l'avversario, cross in mezzo, nessun tiro. E la nuova opportunità, chiede palla a Palermo. Riceve ora, allarga ulteriormente. Altro passaggio è per Palazzolo che cade in aria, non c'è nulla per l'arbitro che era lì. Nuova chance. Il destro deviato in calcio d'angolo, occasione per Santoro. Si è centrato Santoro, seppur con lentezza, altro intervento di Maniaci.
Pallone dentro, tutti a vuoto. Anche lo stesso Cusimano, il più comodo a calciare. Tacco. Passaggio per Rizzitano, fa tutto da solo, si infila tra tante maglie avversarie. Pallone gestito in piena aria, il destro in porta! Grande azione personale di Cusimano che si riscatta così. E si prende gli applausi del proprio pubblico. 3-0 TF. Terzo gol della TF. Il destro incrociato, occasione Renzo Lo Piccolo che vuole dire ci siamo anche noi. E dunque Cusimano si è unito al tabellino marcatori dopo la rete di Santoro e l'autogol del momentaneo 2-0. Ancora la TF che insiste qui, vuole il tiro da fuori. Alessandro Palazzolo, il classe 2011. Da lì magari il gol riesce se si è un po' più grandicelli, diciamola così. Nella maggior parte dei casi. Sul 3-0 ci sta, ci ha voluto provare. Anche con una partita davanti. Anche prospettiva di un'eventuale sostituzione, dato appunto il risultato ampio per la ATF. Pallone al centro, viene fatto scorrere, si inserisce Rizzitano. Renzo Lo Piccolo non riesce a spazzare e allora si resta in area. Altro tiro in porta, Rizzitano fa poker per la TF. 4-0 con il gol di Rizzitano. Partita facile. Ma la Renzo Lo Piccolo Teresini ha avuto due chance non da poco, nonostante lo svantaggio. Quindi non possiamo dire che al momento la TF abbia schiacciato gli avversari al 100%. TF che prima della collaborazione con l'Athletic Palermo giocava le proprie partite al Francolo Monaco a Mondello sulla terra battuta. Quindi una grande notizia per questa società
cambiare le cose sotto questo punto di vista. Qui una conclusione dalla distanza alla fine del primo tempo, 4-0 per la TF sulla Renzo Lo Piccolo Terrasini. Decidono al momento Santoro, un autogol e poi le reti di Cusimano e Rizzitano. Piccola pausa e torniamo per la ripresa. Ha fatto la sua partita, ci ha colpiti nel sonno, perché quando prende un gol a 1 minuto e 40 secondi, così come è successo la domenica scorsa, solo le domenica scorsa siamo riusciti a ribaltare, questa volta insomma, abbiamo subito l'onta di qualità che ha indicata nelle varie zone del campo, quindi anche il secondo gol insomma, un po' fortunoso per via di un fattore del nostro portiere, ma ripeto, non ho nulla da togliere ai meriti del Licata. Potevamo entrare in partita con il calcio di rigore che insomma, non è entrato, ma fa parte anche questo del gioco, quindi siamo rientrati in partita troppo tardi quando già le situazioni si erano un po' stabilite a favore delicata, però va bene così, dobbiamo rimboccarci le maniche, dobbiamo capire sempre che insomma, siamo una squadra che deve lottare, deve conquistare metro dopo metro, non dando mai all'avversario la possibilità, specie come quello di oggi, a cui non va dato assolutamente nessun tipo di vantaggio. Avete aperto una pagina importante del calcio siciliano, non solo, perché ora è stata una squadra che credo che abbia dettato, insomma, abbia cambiato anche il modo di vedere il calcio, con Zeman prima, poi gli allenatori fino a Papadopoulos. Successivamente poi la scalata fino alla Serie B credo sia stata la giusta consacrazione per un ciclo che credo sia ripetibile. Poi personalmente devo dire che ho avuto l'onore e la fortuna di giocare l'ultimo anno in cui Licata stava ai professionisti un derby l'1 maggio del 94 nel quale ero in campo con Enzo Campanella, con Mimmo Giacomaro, dall'altra parte del Licata c'erano insomma Zangara e Gonzaga, Pippetto Romano, insomma diciamo c'era mezza squadra di quel blasone a cui facevo riferimento, che ripeto rimane unico, rimane un punto di riferimento sicuramente che ancora stentano le società a imitare, perché quello che ha fatto Zeman, quello che è successo qui a Licata, insomma può accadere ovunque. Zeman poi l'ha fatto a Foggia, poi insomma nelle grandi società non ho potuto ripetere queste cose, però ripeto il sistema calcio a quei livelli ha altre leggi, altre situazioni, però rimane questo fantastico ciclo di cui Enzo è stato uno degli artefici. Non so dove finiscono i nostri demeriti, iniziano i meriti delicati e viceversa, nel senso che c'è un filo sottile che fa da spartiacque, quello che dopo il gol a 1 minuto e 40 secondi, ripeto, quello ti taglia le gambe, anche perché ti fa saltare un piano gara che per noi, ripeto, io fino alla fine ho giocato con 4 attaccanti, quindi non sono venuto qua per difendermi, per difendere poi cosa, perché se ti difendi una squadra come Licata ti rintanano nella tua metà campo e rischi di... Dovevamo tenere un po' più duro, cercare di non subire così come abbiamo subito quel passivo di 2 reti, ma ti ripeto, fa parte del calcio e poi potevamo, come ho detto poc'anzi, riprendere la gara. Vedo, i ragazzi hanno dato tutto, hanno dato tutto quello che potevano dare. E naturalmente poi di fronte abbiamo un avversario di elevata caratura e quindi con questo bisogna fare i conti. Ripeto, non averla aperta al primo tempo è stato un peccato perché non abbiamo assistito a una bella partita, ma tutto sommato, ripeto, non credo che il pubblico si stia annoiato. Poi insomma che noi non siamo molto contenti, questo è ovvio, il risultato ne testimonia. Non dobbiamo mai abbassare la guardia, non dobbiamo mai tirare remi in barca, ma qualsiasi sia il risultato. Naturalmente, ripeto, venire qua dopo neppure 2 minuti, andare sotto, è difficile poi riprendere il battone della matassa, ripeto. Poi ci abbiamo tentato, Cristian ha annunciato, ci aveva tentato anche nel primo tempo, il rigore, come ha detto, poteva cambiare su tutta la partita. Ripeto, dobbiamo lavorare per essere sempre squadra, per essere sempre sul pezzo e capire che dal sacrificio, dalla lotta di ogni centimetro, io parlo sempre dei primi 5 centimetri e degli ultimi 6 secondi che sono fondamentali per ogni sport, ma nel calcio in particolar modo, perché arrivi prima dell'avversario e finisci dopo di lui. La bicicletta veniva da un periodo nel quale aveva recuperato qualche piccolo acciacco, probabilmente oggi insomma, c'è stata una brusca frenata, una caduta, ricaduta, non saprei come definirla, perché poi fondamentalmente stretto i denti domenica scorsa, in settimana abbiamo tentato di recuperarlo nel migliore dei modi.
pazienza, in settimana cercheremo di recuperare un po' tutti, anche 111 ha avuto un risentimento muscolare. Ripeto, finora ci era capitato ben poco sotto questo punto di vista, dobbiamo prenderne nota. La fatica, il viaggio sicuramente sono cose che, la tensione, sono cose che pesano nell'economia psicomotoria di un calciatore, quindi questo credo che ne faccia parte per quanto riguarda 111. Quanto riguarda Mistretta valuteremo le sue condizioni, speriamo che possa riprendersi quanto prima. Terminata con l'esordio di 2-2 la prima sfida in campionato in casa per il Mistral Palermo, seguito con il mister Cappello che salutiamo. Salve a voi. E chiediamo subito, mister, un pareggio arrivato agli ultimi 20 secondi, c'è un po' di rammarico? Ma guarda, queste partite si possono anche perdere perché non è stata una prestazione oggi ottima, eravamo un po' sottotono, quindi quando ci mette un po' anche la sfiga, perché potevamo fare il 3-1, abbiamo preso un palo a 35 secondi o 40 alla fine e poi prendiamo il 2-2. Questo sport è anche bello per questo, quindi, ma non abbiamo fatto comunque una buona partita, quindi mi tengo, diciamo, stretto il punto perché potevamo anche perdere oggi, quindi va bene un punto, ma la prestazione è da rivedere indubbiamente. Dopo il pareggio degli ultimi 30 secondi, poi a 15 secondi alla fine, un'altra ghiotta occasione per gli avversari per vincere la partita con un brutto tiro di Martino. Cosa ha pensato in quel momento? Quello che ti ho detto poc'anzi, che queste partite si possono anche perdere quando giochi così male, quando la palla comunque non vuole entrare. Abbiamo creato tante occasioni, ma non abbiamo mai sfruttato l'occasione che abbiamo avuto. Loro comunque sono stati una buonissima squadra in fase difensiva, difendevano bene, ripartivano in contropiede, è una squadra molto organizzata che oggi ci ha dato tanto filo da torcere, quindi merito anche degli avversari se quest'oggi ci siamo portati un punto noi e un punto loro, quindi i complimenti vanno anche a loro. Abbiamo visto un primo tempo sottotono, un secondo tempo invece decisamente migliore. Cosa ha detto all'intervallo ai suoi ragazzi? Ma detto in maniera povera mi sono proprio incazzato perché abbiamo fatto un bruttissimo primo tempo nell'atteggiamento, quindi ovviamente a fine primo tempo ho dovuto alzare un po' la voce perché eravamo troppo spenti, quindi il secondo tempo siamo diventati un po' meglio, però diciamo che la squadra vista oggi non è quella delle ultime giornate, nelle ultime uscite, quindi c'è qualcosa da rivedere, dobbiamo un pochettino rivedere alcune situazioni, forse eravamo un pochettino scarichi mentalmente, dobbiamo vedere di lavorare perché è un gruppo giovane, quindi ci sa anche fare queste prestazioni. Dunque lei parlava di pile scariche, quindi quanto è importante arrivare alla sosta prima della grande sfida contro l'Adrano per potersi anche farsi un pizzico riposare in campionato? Serve per ricaricare un po' le batterie, anche se non abbiamo giocato in maniera continua perché ci sono state anche delle soste dopo la Coppa Divisione. Adesso c'è un'altra sosta, poi ci aspetta Adrano e dobbiamo un pochettino fare un po' anche un bagno di umiltà perché forse ci siamo sentiti troppo belli in queste partite che abbiamo affrontato, quindi dobbiamo un po' rimanere con i piedi per terra e capire che quest'anno sarà dura e come vedete una partita di questa dove magari la vuoi vincere in casa con la Gallinese, poi ti porti un punto e è andata anche bene perché potevamo perderla anche alla fine, quindi dobbiamo fare un po' bagno di umiltà. Un pensiero sull'Adrano? L'Adrano quest'anno ha alzato un po' l'asticella, ha preso giocatori di categoria, quindi poi conosco molto bene Carmelo Sgoi che ci tiene a fare bene ogni anno, quindi è un gruppo anche loro giovane, quindi è una squadra che secondo me può puntare a vincere il campionato. Mione, sembrava che anche oggi la legge del Matranga stesse per concretizzarsi, alla fine la zampata di un campione, possiamo dirlo come Arken, vi ha negato la gioia della vittoria e di un'altra settimana in testa alla classifica. Sì, però non toglie niente alla nostra prestazione che sarà buona di fronte a una squadra veramente super attrezzata, una squadra forte. Certo eravamo contenti se la portavamo a casa e avevamo fatto una grandissima prestazione difensiva, però penso che tutto sommato pareggio è il risultato giusto che ci può stare. È un pareggio frutto anche della vostra capacità di fare, come dicevo anche durante la diretta, blocco negli ultimi 30 metri, anche nella fase finale del primo tempo, quando è arrivato intanto il palo subito dopo il gol, poi c'è stato anche il palo di Tempesta. È tornata quella capacità da parte del Castellammare che si era vista 2 stagioni fa di compattarsi attorno a quelle figure chiave che sono Adamo, Caronia, Messina. Sì, esatto, quello che facciamo è chiaramente l'assenza di Malik non ci consente di avere un certo tipo di ripartenza, però ho detto ai ragazzi facciamo quello che sappiamo fare, facciamolo bene, il gol può arrivare su situazioni anche diverse e così è stato. E poi è la nostra caratteristica, ci sappiamo difendere bene, l'abbiamo fatto benissimo fino all'ultimo, è chiaro che poi un po' di energia ci è mancata, loro fanno cambi e mettono persone in panchina, insomma, come questo attaccante imponente, per cui diventa anche difficile mantenere l'energia fino all'ultimo minuto.
ci avevamo quasi fatto, credo mancassero 5 minuti alla fine, però non ho niente da rimproverare, sono soltanto contento dei ragazzi oggi. Ecco, so che agli allenatori non piace parlare dei soggetti, dei giocatori individuali, ma la domanda te la faccio lo stesso. Oggi partita, a mio parere, eccellente da parte di Tempesta, a livello anche di qualità nel tenere anche la palla lontano, è quel giocatore che ti sta dando forse quel pizzico di qualità in più che magari viene meno in Messina, che fa magari un lavoro invece un po' più sporco, anche spalle alla porta da punta. Assolutamente sì, e Tempesta ha avuto un impatto così e ora finalmente da 2 o 3 settimane si è calato in quello che deve fare a Castellammare, se lo fa con grande energia e correndo e sacrificandosi, poi la qualità sua è almeno di un'altra categoria, questo non si discute, ma per fare venire fuori la qualità bisogna prima mettersi bene, correre, mettersi a disposizione, sacrificarsi. Finalmente lo sta facendo e credo che prenda anche le soddisfazioni. Secondo tempo di TF Renzo Lopeccolo Terrasini, siamo nella seconda giornata del campionato Under 15 provinciale di Palermo, girone D, parziale sul 4-0 con il gol di Santoro, autorete, a seguire poi Cusimano e Rizzitano hanno arrotondato il risultato. Un cambio per parte all'intervallo con la TF che ha fatto uscire proprio Rizzitano, l'autore del quarto gol. Al suo posto è entrato Salerno, invece la Renzo Piccolo Terrasini ha fatto uscire Trentacoste per l'ingresso di Cavataio. Per il resto tutto invariato, con l'Athletic che ha Abate in porta, poi Salerno, Appadù, Palermo, Lo Cicero, Riva, Alessandro Palazzolo classe 2011, Santoro, Cusimano, Farina e Megna. Avanti la TF con questo tiro dalla distanza da parte di Palazzolo. Calcio d'angolo, in panchina per la TF Guzzetta a disposizione per la porta, poi Caliri, Gambino, Abate, Milazzo e Romeo. TF in tenuta nero-rosa. Renzo Piccolo Terrasini in giallo-blu con Magnacci in porta, Michele Palazzolo, Cavataio, D'Angelo, Di Bella, Nolfo, Paternostro, Adelia, Alessandro Palazzolo classe 2012, Mangiapane e Croce. A disposizione soltanto Marin, perché la Renzo Piccolo Terrasini si è presentata in 13 uomini oggi. Nessun portiere di riserva, soltanto 2 giocatori in panchina, di cui uno è entrato, come dicevamo, è entrato Cavataio. Conclusione da fuori per Palermo, era lì Farina eventualmente sulla ribattuta, si arriverà a 70 minuti perché stiamo parlando di una categoria Under 15, lo ricordiamo, quindi 35 minuti per tempo. Renzo Piccolo Terrasini che ha questa chance con l'incursione di Croce, deviazione sul più bello e calcio d'angolo. Renzo Piccolo Terrasini che non è stata presa totalmente a pallonate come si potrebbe intuire dal risultato, ma proprio questa qui è un'occasione che si va ad aggiungere ad altre 2 che sono arrivate nel primo tempo e non di poca fattura, ma comunque tiri non deboli che comunque hanno impensierito la difesa avversaria.
Questa forse è stata la più ghiotta chance. All'ultimo è arrivato il tocco avversario che ha impedito che il pallone raggiungesse lo specchio della porta. Qui rischia Abate nella deviazione, voleva sicuramente respingerla in avanti e non deviarla per un ulteriore angolo per la Renzolo Piccolo Terrasini. Conclusione direttamente sul fondo, questa qui. Arbitro della partita è Vittoria Dell'Oio, sezione di Palermo. Nessun cartellino al momento. TF che vuole conquistare la prima vittoria in questo campionato. Renzolo Piccolo che invece ha perso la prima, la TF invece l'ha pareggiata la prima a casa del Fada. Invece la Renzolo Piccolo ha subito un KO contro l'Academy Palermo. Intanto i ragazzi in campo si sono fermati improvvisamente. Ci si aspettava un fallo, tutti fermi, con l'Athletic, ovvero la TF, che non è andata alla conclusione. Qui sfortunatissimo l'autogol di Di Bella. 5-0 TF. Risultato che si arrotonda sempre di più. Un pallone messo dentro in rovesciata. Di Bella colpisce verso la propria porta. Allora 5-0, cambi per l'ATF. Esce Palermo, entra Abate. Entra Michele Abate. Invece Andrea Abate è il portiere della TF. L'altro cambio invece vede l'ingresso in campo di Romeo. È uscito Santoro. Si riprende a giocare. 5-0 TF. Fallo.
Ancora la TF, spazio per il nuovo entrato Romeo, adesso il tiro più volte ribattuto a Cusimano, calcio d'angolo per la squadra di casa. Pronti a entrare anche Marin nella Renzolo Piccolo, quello che sarà l'ultimo cambio a disposizione. Tra poco vedremo chi uscirà. Angolo TF. Pallone in mezzo, anticipo altezza primo palo, poi l'alzata di Farina in scivolata, il tentativo di Salerno, altro angolo per la TF. Schema, cross in mezzo, pallone raccolto da Romeo, tiro controllato in due tempi da Maniaci. Paternostro la lascia in mezzo al campo. Panchina della TF non contenta su certe scelte, nonostante il 5-0. Non passa il pallone di Michele Abate. Fallo poi, fischiato dall'arbitro. Punizione TF. La battuta morbida, colpo di testa all'indietro, in mezzo all'area. Il 6-0 della TF di Lo Cicero su assist di Farina. Il calcio di punizione finalizzato al meglio. 6-0. Arriva il cambio per la Renzolo Piccolo. Entra Marin. Prima il cambio della TF, esce proprio Lo Cicero, colui che ha segnato poco fa. Entra Caliri. Esce anche Megna. Al suo posto Milazzo. Nella Renzolo Piccolo Terrasini a uscire Di Bella, l'autore dell'autogol. Del momentaneo 5-0. Al suo posto Marin.
6-0 dunque al velodromo di Palermo. TF a segno con Santoro, Cusimano, Rizzitano e Lo Cicero, e anche grazie a 2 autogol, il secondo di Di Bella. Occhio però agli ospiti che allargano questo pallone alla ricerca di Paternostro, che si propone con velocità sulla fascia di sinistra. Pallone raccolto da Andrea Abate. Ultimi 20 minuti più eventuale recupero. Intanto Andrea Abate prende secondi non raccogliendo il pallone, parla che con l'arbitro. Qui c'è un fallo di mano e punizione per l'ATF. Si aspetta l'ok dell'arbitro, marcatura uomo in area. Si parte con la battuta di Farina, vuole un altro assist. Stavolta c'è la deviazione di una maglia gialla e blu in calcio d'angolo. Va Romeo dalla bandierina. Parte con il destro, primo palo in scivolata. Molto coraggio da questo punto di vista per la Renzo Lo Piccolo Terrasini, che non si risparmia nel fare interventi di questo tipo. E adesso va avanti con la corsa di Croce, fermato in 2, senza fallo. Intervento super regolare per l'arbitro su Croce. TF in ripartenza. Cusimano, trattenuta per la maglia. Dopo il pressing. Cambi per l'ATF. Entra Gambino. Esce Alessandro Palazzolo, il classe 2011.
6-0 il parziale, con la Renzolo Piccolo che comunque c'è. Addirittura a bordo campo c'è il secondo portiere della TF, Guzzetta, che si sta allenando da solo, come se stesse facendo un allenamento per portieri con un preparatore. In realtà no, gioca un po' con i rimbalzi del pallone, con la speranza di subentrare anche lui, dato il risultato. Infatti la TF può fare soltanto un altro cambio. Sono entrati tutti tranne il secondo portiere, quindi si potrebbe fare. Gamba tesa non fischiata. Va la TF con pallone in mezzo al campo, arriva nella zona di Salerno che manca l'aggancio. L'avanzata di Alessandro Palazzolo, classe 2011, che in realtà non è uscito, cross in mezzo, poi va via D'Angelo, pallone raccolto da Caliri, c'è un fallo in attacco. Ancora Palazzolo. Nuovamente sua. Ne salta un altro, poi va a spazzare via la Renzolo Piccolo. Palazzolo, il tiro. Non resiste il portiere, poi non sbaglia la TF sotto porta. Gambino fa 7-0. Trova anche il settimo gol la ATF. Palazzola larga. Michele abbatte. Palazzolo in mezzo a due. Va a recuperare un'altra volta, c'è fallo? No, per l'arbitro.
Si lamenta la panchina della TF. Esce Andrea Batte dai pali. Recupera Delia, poi un altro intervento, questo è fallo. C'è anche il giallo forse. Sì. Giallo estratto dall'arbitro. TF che cambierà anche il portiere. E alla fine Guzzetta avrà i propri minuti. Entra Guzzetta al posto di Andrea Abate. Clean sheet per quest'ultimo, vediamo se sarà lo stesso per Guzzetta in questi ultimi 8 di gioco. Punizione TF. Finta nella battuta perché l'arbitro va a controllare il dialogo tra Alessandro Palazzolo del classe 2012 della Renzo Piccolo e Salerno. Farina in mezzo, il colpo in porta di Michele Abate e poi c'è il fuorigioco di Alessandro Palazzolo del classe 2011. Michele Abate voleva segnare, Palazzolo si è messo in mezzo, ha negato il gol al compagno. Ancora Palazzolo, il tiro dalla distanza, con la schiena risponde l'altro Palazzolo del classe 2012, sempre di nome Alessandro. Il pallone di croce scorre, lo va a prendere Paternostro dall'altro lato, 3 avversari, non va a superarli tutti. Qui Mangiapane sbaglia il passaggio, non riesce ad intercettare Milazzo. Allora la TF a centrocampo ancora con Michele Abate in profondità. Salerno, pallonetto fuori. La panchina si lamentano. È possibile, non ci credi neanche tu? Gli dicono. C'è la mentalità però in casa TF, nonostante il 7-0 si cerca di pretendere il massimo da tutti
per la propria crescita calcistica. Nonostante sia questa l'Under 15 provinciale, però tutto serve e ogni occasione è buona per rendere al meglio. Quattro minuti più recupera alla fine. Ancora la TF con questo cross un po' lungo per tutti, viene fatto scorrere, poi viene data la rimessa alla squadra di casa. Palazzolo in mezzo a due, entra in area, si accentra, vorrebbe il gol, fa un passo in più. Qui la Renzolo Piccolo si lancia con Paternostro, esce Buzzetta. Spallata regolare, anzi no, di Gambino su Nolfo. Nolfo rimane a terra. Qualche parolina di Gambino, l'autore dell'ultimo dei 7 gol realizzati dalla TF. In questo match che ha aperto questa seconda giornata di questo girone D del campionato Under 15 provinciale di Palermo. Palazzolo, lancio lungo verso Gambino, fermato, raccoglie Milazzo. Palazzolo tra i migliori in campo nella classe 2011, Alessandro della TF. Paternostro cerca di recuperare il pallone per la Renzolo Piccolo, lui tra gli ultimi a lottare tra i giallo-blu. Avanti Romeo, cade giù, fallo, inizione TF allo scadere. Con il mancino sul fondo di Capitan Appadù.
entra nel tempo di recupero, ancora 3 minuti da giocare. Recupera il tempo perso per i cambi. Gambino, cross in mezzo, raccolto da Maniaci. C'era anche fuori gioco. Attacco in mezzo di Croce, non c'è nessuno però. Palazzolo a riprendere la Renzolo Piccolo, vediamo se c'è possibilità di vedere l'ultima azione dei giallo-blu. La TF non è d'accordo e allora Salerno, esce Maniaci. Fallo subito da Anolfo, siamo allo scadere del recupero. Panchina della Renzolo Piccolo non d'accordo con alcune decisioni arbitrali. Renzolo Piccolo che va con questa punizione, colpo di testa all'indietro, occhio a eventuali rischi. Mancino largo di Mangiapane. Finisce qui il match, 7-0 per la TF sulla Renzolo Piccolo Terrasini, 5 reti, 2 autogol. A segnare Santoro, Cusimano, Rizzitano, Lo Cicero e Gambino. Il primo autogol è stato quello del momentaneo 2-0, il secondo quello del momentaneo 5-0 per mano di Bella. È tutto dal velodromo Paolo Borsellino di Palermo, grazie dell'attenzione, ciao da Salvo Geraci e alla prossima.